Naturali Controrifatte Naturali Rifatte Raga, guardate, ho fatto una piccola punturina al naso, sono uguale a prima, no? Oh, cazzo, Voldemort, il signore oscuro è tornato! Expelliarmons! Non funziona, non funziona! Importanasum! La prego, short mom, la prego! Non ci uccida, ci risparmi! Va a fatemi curare La prego, sono ancora vergine! Naturali Amore, sei pronta per andare a sgommare con il pandino? Ma che pandino? Che se qua facciamo un incidente andiamo dal padre eterno! Non c'è manco l'airbag! Effettivamente hai ragione, meglio essere prudenti Andiamo piano, piano Piano! Rifatte! Allora, Jay, andiamo a sgommare con il pandino? Ma che pandino, non c'è neanche l'airbag! Ed è qui che ti sbaglia, amico mio Asia! Eccomi! Chi ha l'airbag? E la madonna, ma qua facciamo un bel crash test! Cresciamo tutto! Cresciamo tutto! Fai così! Naturali Ma lo sai che hai proprio un bel seno? Anch'io lo vorrei così grosso e naturale Grazie! Amore, ma io preferisco le tue mozzarella Carelline Oh! Pucci, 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 pucci Dio, come siete vomitevoli! Rifatte! Ah, finalmente le nostre ragazze si conoscono Scommetto che diventerete grandi amiche Ma certo! Io adoro le ragazze rifatte Io non sono rifatta, tesoro Qualcuno vuole del vino? Io? Prego, beva Scusa, non ti sto giudicando Io non ho niente contro chi si rifà Oh, che carina Ma io non sono rifatto È evidente che il tuo seno è rifatto, vero amore? Eh? Io... Sì, amore Se posso dire la mia Certo, siamo tra amici C'hai le bocce così tirate su che sembrano gonfiate con l'elio Amo! Come ti permetti? Dai dai, non fare il negazionista Questa qui c'ha due palloni al posto delle zinne Invece la tua va ancora all'asilo o fai già le elementari? Almeno la mia non ha Nike Adidas al posto delle minne, dai Infatti, me l'ho piatta che rifatta Senti bella, paga qualcuno per farti scrivere le battute perché fanno cagare Come ti permetti? Ok, pure in extension Amore, amore Vuoi prendere il pop-corner? Minchia, sono un genio Dai giù, vai così Naturali Sì, salve, vorrei un tortino e un pasticcino Certo, faccio subito Rifatte Si salve, vorrei un tortino e un pasticcino Non ho capito, scusi, puoi ripetere? Vorrei un tortino e un pasticcino Vorrebbe un? Vorrei un tortino e un pasticcino Parli bene per cortesia Un tortino e un pasticcino Ma si sgoffi i canotti, santo Dio Non si capisce un cazzo Qua sei tutta rifatta Si rifaccia la barba che fa cagare Dai, per favore Naturali Rifatte Iacopino, visto che dici sempre col culo piatto Ho pensato di rifarmelo Ta-da! Oh signor, e che cos'è? Una pista in atterraggio? Ma come ti permetti, stronzo? Eh, uè, ho arrivato al serio Stai calmina, eh C'hai un culo così? Naturali Daniel, sono tornata dal mio viaggio Oh, finalmente sei arrivata nonna Non vedevo l'ora Rifatte Daniel, sono tornata dal mio viaggio Oh, finalmente sei arrivata Non vedevo l'ora Aiuto, aiuto Mia donna, una fregna Non guardare, Daniel, non guardare Tranquillo Nessun problema Me la acciulo io No, no, che te la acciuli, oh Vieni qua Fermo Purcell to purcell Io me ne vado con tu ronna Ciao, ciao Naturali Ha deciso di non rifarmi niente Di accettare me stessa così come sono Con i miei presi I miei difetti Senza dove ricorrere Alla ghiologia estetica Brava Marte Anche se io un piccolo ritocchino lo farei Visto il piattume qui No Viva le tavole da surf Everybody's gonna surfing Surfing USA Ma qui ce ne va a surfare Rifatte E quindi sei naturale o rifatta? Leggermente rifatta ma ha giusto un piccolo ritocchino Ah sì, e dove? Beh allora mi sono rifatta gli zigomi, il naso, le labbra, il seno, il sedere e i piedi perché erano troppo piedi Beh ma hai dimenticato di rifarti la cosa più importante Tipo? Il cervello, una bella neuroplastica additiva Ehm non ho capito Appunto Ehm non ho capito Appunto Non ho capito Appunto! Rifatte Dai Tira fuori l'anaconda Ma di plastica! Perché le tutete sono vere? No E allora? Che cos'è questa discriminazione? Perché le donne possono rifarsi e gli uomini no? Volevi l'anaconda? Ecco ti servita Ma non è la stessa cosa Il seno per una donna Ma ha un effetto più visivo Mentre il coso è più funzionale Guarda che funziona benissimo Basta che premi il tasto erection e... Cos'è questa cosa? L'edizione Christmas dice suono Sei patatico No! Amore! Aspetta! Era scontata del 50%! Naturali o rifatte è solo questione di gusti C'è chi ama la bellezza naturale E chi è affascinato Dalla pomposità della chirurgia Se è giusto o sbagliato Sottoporsi a interventi chirurgici Non sta a noi giudicare L'importante è seguire questo percorso Supportati dalla famiglia E dalle persone competenti Ricordandosi che ricorrere a qualche piccolo ritocco estetico È un diritto sacrosanto Se non stiamo bene con noi stessi E noi ci vediamo prestissimo Con tanti nuovi video e... Un saluto Pantelliano a tutti! Se siete a questo punto Le video commentate con... Giardini Quelli dei miei vicini Mamma che tristezza!